Facciamo un aggiornamento di calciomercato Inter perché quella di oggi è una giornata chiave per il mercato dell'Inter che si intreccia molto con Madrid, diventata in questi giorni, in queste ore, la capitale un po' europea del calcio, delle notizie di calcio e di calciomercato, visto che ci saranno le elezioni presidenziali il prossimo weekend, dove Florentino Perez parte nuovamente molto favorito, grazie anche all'accordo già raggiunto con José Mourinho in arrivo come allenatore, il colpo a parametro zero con Ate in arrivo dal Liverpool, e c'è anche l'intenzione di annunciare a breve l'ingaggio di Denzel Dumfries, il nostro Denzel Dumfries, dall'Inter. Dall'altra parte invece il candidato rivale si è un po' fatto un autogol nelle scorse ore, parlando di un grandissimo allenatore senza fare nomi, ma soprattutto presentandosi in una trasmissione con una maglia di Erling Haaland già sulla schiena della maglia del Real Madrid, e questa cosa ha notevolmente fatto indispettire il Manchester City, che ha smentito l'esistenza di clausole, ha smentito i contatti, ha smentito tutto e ha anche minacciato delle azioni legali per aver sfruttato l'immagine del City e del calciatore. Anche l'entourage del giocatore si è molto arrabbiato per questa vicenda, che quindi pone in questo momento Florentino Perez come favorito, e questo dovrebbe dare anche l'ultimo via libera all'affare Denzel Dumfries in direzione Real Madrid, affare che sembra sempre meno in dubbio, anzi sono arrivate anche delle conferme, non tanto da Dumfries, che è stato intercettato dai quotidiani olandesi e non ha risposto però alle voci di mercato, ha lasciato tutto in sospeso, ma anche Zielinski si è un po' sbilanciato su questo tema. Allora ne parliamo in questo contenuto di oggi. Ben ritrovati amiche e amici interisti, vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto clic sul tasto iscriviti adesso, dai, che stiamo continuando a crescere fortissimo tutti insieme. Qui in alto il QR code da inquadrare come sempre per entrare nel club di Passione Inter, la nostra grande community con interisti da tutto il mondo, dove in queste ore ci stiamo tenendo informati su quello che succede attorno a Dumfries, un Dumfries che ha l'accordo totale col Real Madrid, e questo lo dicevamo già nei giorni scorsi. Quando ha cambiato procuratore abbiamo pubblicato un contenuto qui su Passione Inter dove parlavamo di questo potente agente che ha dei rapporti con Florentino Perez anche grazie all'affare Huijsen, l'ex Juventus, e diciamo che l'obiettivo era quello di portare via Dumfries dall'Inter per salire a livello economico e anche di blasone, e ha trovato nel Real Madrid la collocazione perfetta per le ambizioni dell'olandese, che quindi ha raggiunto l'accordo in maniera molto molto agevole con il Real Madrid, così come l'Inter ha potuto fare ben poco in virtù di quella clausola rescissoria inserita 2 anni fa come sorta di compromesso per non perdere a zero l'olandese, appunto. Quindi il Real Madrid ha già informato l'Inter della volontà di esercitare questa clausola, che sarà attiva dal 1° al 15 luglio. C'è però la possibilità che le parti tornino a discutere, perché come dicevo anche ieri è un po' arrogante anche l'atteggiamento di arrivare, pagare subito la clausola, anche se tu nel momento in cui firmi il contratto, tu Inter, sai già che qualcuno può arrivare a darti quei soldi e prendertelo, quindi già un po' accetti questa cosa. Però in virtù anche dei rapporti che ci sono tra Inter e Real Madrid, potrebbero anche trattare un po' la possibilità anche di avere un dilazionamento del pagamento, che farebbe comodo anche al Real Madrid, e l'Inter potrebbe far leva magari su qualche bonus, oppure qualcuno diceva prendiamoci un'opzione su qualche calciatore del Real Madrid, che non sarebbe male come idea, visto che tra l'altro il quotidiano Marca, che è molto vicino al Real Madrid, ha già pubblicato anche una lista di calciatori che Mourinho vede in uscita. Tra questi c'è addirittura quel Mastantuono, che è molto interessante, che qualcuno di voi menzionava nei commenti. Ecco, penso che si lavorerà magari più sui bonus o su una cifra leggermente superiore ai 20 milioni di euro per avere questo dilazionamento che farà comodo al Real Madrid. Dicevo che è arrivata in questo senso un'ulteriore conferma anche da Zielinski, che dal ritiro con la Polonia ha praticamente detto, ecco, è difficile rifiutare, non puoi rifiutare una chiamata come quella del Real Madrid, quindi ha un po' confermato questo trasferimento, mentre poi su Palestra non si è voluto sbilanciare, però ha detto è forte, è bravo, quindi anche Zielinski si spende per Palestra, che è l'obiettivo individuato dall'Inter per sostituire appunto Denzel Dumfries. Un Palestra su cui vi devo segnalare che in queste ore più di qualche giornalista, e non solo, sta scrivendo dicendo che la Juventus vorrebbe inserirsi su Palestra, e quindi l'Inter rischia un nuovo caso Bremer, con il sorpasso su un obiettivo dove tra l'altro le cifre sono anche abbastanza simili. Sono andato a fare delle ricerche anch'io, delle verifiche anch'io su questa notizia, ho fatto delle chiamate, e francamente l'idea che mi sono fatto su queste voci relative alla Juventus mi ha ricordato un po' quello che è successo pochi giorni fa con il Newcastle, lo stesso, la squadra inglese
inglese dove in Inghilterra alcuni giornalisti hanno poi detto che hanno fatto uscire la notizia del Newcastle per stanare altri club, cioè per mettere fretta ad altre società, e quindi anche questa voce sulla Juventus è una voce che secondo me esce anche per mettere pressione all'Inter e per mettere fretta. Non che la Juventus non possa essere interessata a Palestra, anzi ci mancherebbe pure, di sicuro la Juventus è interessata a Palestra, però mi sembra molto una manovra di disturbo mediatico, perché la Juve ha altre priorità in questo momento, ha perso Vlahovic a parametro zero in queste ore, quindi deve anche trovare le risorse per garantire a Spalletti un centravanti vero, visto che Spalletti si è molto lamentato della mancanza di un centravanti anche quando aveva Vlahovic, per dire, e non penso che abbia nemmeno le risorse ora per andare ad insidiare l'Inter in un'operazione di questo tipo. Quindi a meno che, ecco, a meno che la Juve non cambi totalmente le priorità e dica ok, spendo tutto su Palestra e poi gli altri reparti vedo un po' quello che fare. Sarebbe però una cosa un po' controsenso secondo me rispetto anche a quello che Spalletti sta chiedendo. Quindi l'Inter va avanti con la totale apertura da parte di Palestra, che può avere anche una svolta già in queste ore, perché l'agente di Palestra è Lucci, un agente molto influente, ecco, in Italia soprattutto, ma non solo. E Lucci che annuncia, o comunque ha praticamente definito l'accordo con un nuovo giocatore dell'Inter che passa nella sua scuderia, che è il giovane Matteo Cocchi, laterale dell'Under 23, molto promettente. Ne avevamo parlato un paio di anni fa qui sul canale, avevo portato un approfondimento in cui ne parlavamo. Aveva debuttato in Champions League con Inzaghi, pure Chievo lo ha aggregato più volte alla prima squadra, ha giocato in Coppa Italia da titolare, poi ha giocato anche in Serie A e quest'anno è stato soprattutto impiegato nell'Under 23, come dicevo, però un giocatore che ha fatto tutto il percorso delle nazionali giovanili, un profilo molto interessante, classe 2007, che questo, diciamo, con questo cambio di agenzia potrebbe diventare un aspetto chiave, perché Lucci, oltre a Palestra, ha dei rapporti consolidati anche con l'Atalanta e con altri calciatori, da Carnesecchi ad altri, e quindi potrebbe diventare tutto un incastro per andare ad inserire Cocchi come pedina all'interno di un'operazione che deve arrivare, forse sfondare addirittura il muro dei 50 milioni che chiede l'Atalanta. Ho sentito addirittura il giornalista Alfredo Pedullà che parlava di 56-57 milioni addirittura, cioè ogni giorno che passa andiamo sempre più su. Non so se si arriverà fino a quelle cifre. Io credo che l'Inter, che si è spinta a 40 più 5 di bonus, possa magari ancora salire, e se hai scelto Palestra, secondo me, e hai capito qual è il prezzo, per me l'Inter farebbe bene anche a velocizzare, a spingersi subito a quelle cifre e a non indugiare, ecco. Può provare ad inserire Cocchi, può alzare qualcosina, e Cocchi sarebbe un po' un peccato perderlo, devo dire, però c'è da dire che nel frattempo l'Inter sta anche crescendo un altro calciatore nello stesso ruolo che è molto interessante, che è Mattia Marello, che è un classe 2008, sì, ha un anno in meno di Cocchi, quindi c'è anche magari perdi Cocchi, ci mangiamo le mani, ma ne hai un altro che puoi lavorare in quel senso. Quindi l'Inter si sta avvicinando a questa quota dei 50 milioni, che è una quota molto pesante. Con un ingaggio normale Palestra andrebbe comunque ad occupare a bilancio un po' lo spazio che libera Dumfries insieme a Darmian, cioè la coppia Darmian-Dumfries più o meno occupa lo spazio che occuperebbe Palestra a queste cifre, per cui è anche un esborso abbastanza sostenibile, seppur pesante, c'è da dire. Nel frattempo è in arrivo Provedel dalla Lazio, classe 94, quindi ha 32 anni. Gianluca Di Marzio parla di circa 2-3 milioni di euro per il cartellino del portiere, quindi che arriva, che io sapevo che ha avuto delle offerte in Serie A dove sarebbe andato a fare il titolare, più di un'offerta di squadre anche interessanti dove avrebbe potuto fare il titolare, e invece ha scelto l'Inter. Ha scelto l'Inter dove in teoria parte dietro, quindi Josep Martinez diventa titolare e lui dovrebbe essere il vice. Poi però ecco, c'è da vedere se ci saranno effettivamente delle gerarchie, quindi Provedele viene per giocarsela, viene convinto di potersela giocare, ed è anche una scelta interessante questa, secondo me, dello stesso giocatore, di venirsela a giocare all'Inter. Sono curioso di vedere come saranno gestiti i portieri, detto che, come ripeto, Martinez, Provedel non è proprio la coppia di portieri dei miei sogni all'Inter, lo ammetto subito. Dall'altro lato, per vincere in Italia con una squadra solida, secondo me non servono nemmeno i mostri in porta. Quindi
deve fare un bel lavoro di crescita Josep Martinez, ma vediamo quelli che saranno gli sviluppi. Sviluppi che ci aspettiamo anche su Solé, che intanto sta pubblicando delle foto con l'imperatore Adriano, il nostro ex Adriano, che non so se è un messaggio anche in chiave mercato, Solé che verrebbe di corsa all'Inter. In tanti nel frattempo continuano a dire invece, vi ricordate nei giorni scorsi, dicevo l'Inter su Solé può andare anche a chiudere, nel senso che si può trovare una formula con lui magari che rinnova di un anno con l'Udinese, lo prende in prestito con obbligo di riscatto. L'Inter che ha, tra l'altro quel Marello è un'operazione che l'Inter sta facendo con l'Udinese, eccetera. C'è un dialogo aperto, si può fare come operazione se l'Inter ha scelto di andare su Solé, quindi io dicevo, secondo me, da quello che ho capito, l'Inter si tiene bloccato a Solé e nel frattempo valuta se ci sono degli spiragli per qualche altro giocatore che magari piace di più. E potrebbe essere Mancini questo calciatore che forse piace di più, il difensore della Roma. Da Roma però mi dicono che per loro rinnoverà con la Roma e quindi dovremmo escludere Mancini e per cui dovrebbe esserci poi il via libera per Solé che potrebbe poi accelerarsi a breve, anche se ora l'attenzione è tutta su Palestra, su cui bisogna agire molto in fretta. Un giocatore diverso da Dumfries, però secondo me, se riesce a cedere anche Luis Enrique e gli affianchi magari un esterno più esperto, Palestra è pronto anche per imporsi subito all'Inter. Lo inserisci con un giocatore esperto che lo aiuta, può entrare subito nell'Inter e a livello di testa è stato già promosso dai connazionali dell'Inter che lo hanno conosciuto da vicino. A livello tecnico tanti si soffermano sul fatto che abbia segnato pochi gol e fatto pochi assist in confronto a Dumfries, ma Palestra ha giocato nel Cagliari, non nell'Inter, e ha 21 anni, quindi ha tempo e può lavorare per crescere negli ultimi 30 metri, dove l'Inter sicuramente lo coinvolgerà molto di più. E soprattutto aggiunge poi della qualità, palla al piede, nel dribbling, per un Inter che secondo me si sta allestendo molto nell'ottica del creare più rifornimenti per le punte. Cioè, magari Palestra nell'immediato sarà meno finalizzatore, meno letale, ecco, di Denzel Dumfries. Allo stesso tempo però ti può garantire più costruzione e può aiutarti a servire ancora di più gli attaccanti che quindi possono diventare di più terminali offensivi e concentrarsi di più sugli ultimi 30 metri se attorno e dietro hai più giocatori di costruzione e di collegamento tra i reparti, come ad esempio quel Curtis Jones di cui abbiamo tanto parlato, che sarebbe un altro upgrade importante secondo me in quest'ottica qua di direzione in cui potrebbe andare l'Inter. Però andiamo con calma, fatemi sapere la vostra, aspettiamo gli ultimi sviluppi di cui poi parleremo anche in diretta stasera alle 19:30 come ogni giorno. Io nel frattempo vi lascio un approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.